5, 4, 3, 2, 1, vai, 100 sinistra sfila, sinistra 3, subito destra 1, subito destra 1, sinistra sfila lunga, allo stop sinistra 1, cambio strada, sinistra 1, cambio strada, 200 destri, destra 5, vai, 100, attenzione, tornante destro, tornante destro, per sinistra sfila, vai, 100, molta attenzione, tornante sinistro, tornante sinistro, vai, 100 destri, molta attenzione, sinistra 2, tienila, 2, tienila, in, tornante destro lungo, 2, tienila, tornante destra lungo, 30, tornante sinistro, vai, 100, tornante sinistro, vai, 100, attenzione, destra 1, destra 1, ottimo, destra sfila, alle piante, destra 3 meno, in, sinistra 2 più lunga, sinistra 2 più lunga, vai, destra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, al cartello, destra sfila, in, sinistra 3 meno, tieni, sinistra 3 meno, tieni, per destra sfila, subito sinistra 1, destra sfila, subito sinistra 1, per sinistra sfila, lunga, subito destra 3 lunga, lunga, destra 3 lunga lunga, alle case, sinistra 2 lunga, sinistra 2 lunga, molta attenzione, subito sinistra 1, sinistra 1, destra sfila, 50, sinistra 3 più più, tienila, 3 più più, tienila, 50, destra 2, destra 2, per sinistra sfila, vai, 200, destra sfila, vai, 100, sinistra sfila, molta attenzione, a rosso, destra 1, a rosso, destra 1, 30, scende, attenzione destra 2 con buca, destra 2 con buca, subito sinistra 2 lunga lunga, 2 lunga lunga, alla casa sinistra 2, attenzione, dosso destro, scende, sinistra sfila, molta attenzione, al muro, destra 2, al muro, destra 2, subito destra 2 lunga, pericolo, in, sinistra 2, sinistra 2, in, destra 1, tieni, destra 1, alle canne, sinistra 1, sinistra 1, 20, tornante destro, scende, subito, tornante destro, scende, subito, destra 2, non tagliare, per sinistra sfila, attenzione, dosso sfila, subito sinistra sfila, per destra 2, destra 2, sinistra 5, sinistra 5, vai, 200, molta attenzione, sinistra 2, meno, 2, meno, la sinistra, al ponte, destra 2, più sale, 2, più sale, 50, al cartello, tornante sinistro, tornante sinistro, vai, 100, molta attenzione, destra 2, più, apre, 2, più, apre, vai, 100, vai, sfrutta la tutta, benissimo, 100, sinistra 3, meno, meno, lunga, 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 tienila, 3, meno, meno, lunga, lunga, tienila, vai, 100, destra sfila, 100, indosso, molta attenzione, al rosso, sinistra 1, cambio strada, sinistra 1, cambio strada, vai, 50, destra 1, gira, destra 1, gira, per sinistra sfila, destra sfila, sinistra sfila, attenzione, sconnesso, vai, 50, molta attenzione, subito destra 2, subito destra 2, per sinistra sfila, subito destra 2, destra 2, in sinistra 2, non tagliare, 2, non tagliare, in destra 2, destra 2, molta attenzione, al palo, sinistra 2, meno, tienila, 2, meno, tienila, vai, 50, al muro, destra 2, lunga, lunga, sporco, destra 2, lunga, lunga, sporco, alle colonne bianche, sinistra 3, meno, 3, meno, subito destra 2, destra 2, per sinistra sfila, molta attenzione, Al cancello, sinistra 2, sinistra 2, tieni, vai 30, al muro, destra 1, destra 1, per accenno sinistro, per destra sfila, per sinistra, subito destra 1, destra 1, per sinistra sfila lunga, vai 100, destra 3 più più, 3 più più, in sinistra 3, tienila, sinistra 3, tienila, sale 50, molta attenzione, la chicane, mantieni la destra, fai sinistra destra, mantieni la destra, ok, fai destra 1, sale, destra sinistra sfila subito, sinistra 2, sinistra 2 lunga lunga, attenzione, sinistra 1, sinistra 1, vai 50, molta attenzione, destra 1, cambio strada, 1, cambio strada, per sinistra sfila, vai 100, sinistra sfila, vai 100, e vai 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 ancora, ancora, vai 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 vai, sì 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 sì, vai vai, ok, Ok, perfetto, bravissimo